Frena bruscamente la capolista. Due punti buttati, sentenzierà mister Roberto Taurino al 91esimo, al termine di una gara emozionante e comunque gagliarda al Mario Piccirillo di Santa Maria Capua Vetere. L'alchimista salentino sfodera la formazione tipo e contro il Gladiator non può che recuperare un gladiatore come Max Marsili, pronto a tuffarsi nel cuore della Pugna. Il collega Pasquale Borrelli presenta i suoi in modo speculare per imbavagliare tatticamente i primi della classe e mettere la sordina ai tenori bitontini Turitto, Lattanzio, Patierno. E si affida, come sempre, agli intramontabili veterani Troianiello e Del Sorbo. Minuto 10, puntata strabica di Divitiello. E, subito dopo, il giallo al per solito insuperabile Lomasto e la spia della difficoltà nel tenere testa al drago numero 9 Campano. Al 14, Biason dipinge un invito succulento per Patierno che titilla il palo esterno. Altra lucente impeccata del regista argentino al 25esimo e incredibile anticipo di Di Pietro su Lattanzio. Minuto 27, taglio di Colella per il puntero andriese, piede salvifico di De Lucia. Subito dopo la mezza, il 10 bitontino saluta Maraucci e tira flebile fuori. A 3 dall'intervallo vantaggio ospite, piazzato siluro di Marsili dai 25 metri, che il guantone di De Lucia e la traversa provano a bloccare in Darno. Il cuoio torna in campo e zuccata vincente del rapace Turitto. Si rientra dagli spogliatoi e i neroverdi sferrano il colpo che dà l'illusione del KO. Infatti, pochi secondi ed è raddoppio. Punizione dalla tre quarti di sinistra di Marsili e deviazione chirurgica di Colella. Al decimo, stop e tiro al volo di Piarulli, bersaglio mancato. I casertani reagiscono di orgoglio e al minuto 18 accorciano con Maraucci, che arpiona di controbalza una punizione panoramica di Vitiello. Al 26esimo ci prova da fuori vacca, con stile tanto ed efficacia poca. È il 27esimo quando l'enfant du pays inebria difensori vari e calcia alto. Ad un respiro dalla mezz'ora, il pareggio. Fallo laterale, traversone dalla fascia mancina ingannevole di Vitiello, spizzata arguta di Del Sorbo, Turitto manca la sfera e Di Finizio supera Figliola con un destro secco. Allo scadere del recupero, un destro tristanzuolo di vacca mette fine ad un sospiroso match.